Ciao a tutti, sono Bruno Tognolini e sono qui a farvi gli auguri di Natale. Vengono gli scrittori da voi, perché voi forse in questi giorni non potrete andare in biblioteca. Allora, la biblioteca di Sesso San Giovanni vi farà gli auguri con tutti i suoi scrittori, quelli che scrivono i libri che trovate lì in quegli scaffali, o perlomeno io ci provo, eccomi. Ci provo, sono Bruno Tognolini, scrivo rime e filastrocche, anche storie, ma soprattutto rime e filastrocche, e allora vi faccio gli auguri con le rime. Mi aiuto con alcune diapositive, con alcune slides, in modo che me le ricordo, perché le dico solo una volta all'anno, io ne so molte filastrocche mie, ma queste le dico solo una volta all'anno, non me le ricordo, tutte. Allora, la prima è una filastroca di auguri, auguri di Natale, ma anche per altre cose, e la potete usare anche per i compleanni. Ci avviciniamo pian piano a Natale. Dice così, Questa è una formula miracolosa, non devi dirla distrattamente, dilla più piano, dice qualcosa, dice fortuna per chi la sente, dice di belle mattine serene, parla del sole, dei giorni futuri, dice che io voglio che tu stia bene, dice così, auguri. Questa, se volete usarla per fare gli auguri a qualcuno, voi ci tenete, la trovate sul libro Filastroche della Melevisione di Gallucci, la prendete, la copiate, la scrivete su un bigliettino e fate gli auguri così. Un'altra, cominciamo a avvicinarci un po' al Natale, Filastroche delle Vigilie, questa serve per tutte le vigilie, sono belle le vigilie, è vero? Dice così, Ci sono certe cose che è bello aspettare, il tuo compleanno, l'estate, Natale, l'attesa che resta, il tempo che manca, ha un gusto prezioso di pagina bianca, e quando poi vengono e poi se ne vanno, ti resta una bella vigilia di un anno. Ecco, ci avviciniamo al Natale, anzi ci entriamo proprio, ci tuffiamo dentro in un presepio, ecco una filastrocca dell'asino cantante, siamo dentro il presepio e lo vedrete subito. Notte santa, santa notte, gli angeli in cielo cantano a frotte, notte bella, notte nera, gli uomini in terra cantano a schiera, notte grande, notte d'oro, visto che tutti cantano in coro, l'asinello dai grandi occhi bui, apre la bocca e canta anche lui. Vuoi star zitto, disgraziato, gli sussurra la Madonna, ma il bambino oramai si è svegliato, carezza l'asino e dice alla donna, troppi somari sono fuori dal coro, io son venuto a cantare con loro. Santa notte, notte santa, il presepio tutto canta, cori di angeli, stelle di gelo, ragli di asini salgono in cielo. Questa non la potete trovare su niente perché è scritta su una rivista che si chiama Giulio Coniglio e non esiste più, non la pubblicano più, non l'avrete sentita da me, va bene lo stesso. L'altra filastroca degli auguri sono gli auguri fatti agli alberi di Natale che se ne vanno e li vediamo l'anno prossimo. Dove vanno? Ma dove vanno gli alberi dei Natali passati? Aspettano negli angoli addormentati, soli, angeli boscaioli passano col carretto, li prendono e li piantano in un bosco perfetto. Lì tutti si riaccendono, abbaglianti di stelle, sfolgoranti d'argento, trecento volte mille, la foresta di luce alla fine del mondo, dove corri felice nel tuo sogno profondo, mentre intorno sussurrano i boschi eterni e scuri dove attendono gli alberi dei Natali futuri che si stanno preparando. Questa la trovi in un libro che si chiama Rime piccoline, edito da Nord-Sud. Adesso te ne voglio leggere due da grandi, poesie da grandi sul Natale, però vediamo se leggendole piano piano possono piacere anche ai piccoli, ai ragazzi, ai ragazzini, ai grandi, agli adulti, agli anziani, ai vecchi, a tutti, vediamo. La prima viene da una, vi voglio far vedere la foto prima, una mia amica siciliana, questa la devo far vedere grande però, quindi me ne vado per un attimo, una mia amica siciliana mi ha mandato una foto del suo Natale, e questa qui, guardate che bella, è questo bambino che è nato, Gesù Bambino, era già lì nella sua casa, però guardate il viso e il sorriso che ha questo Gesù Bambino, non sembra un sorriso orientale di quelle statue di i dì indiani o di Buddha, e infatti mi ha fatto ricordare questa poesia stupenda che comincia proprio così, guardate, mi chiamo Buddha, disse il bambineggio, aprendo le sue braccia all'universo, sono i primi due versi bellissimi di una poesia siciliana di Emilio Esgro, mi chiamo Buddha, non sarebbe bello davvero se Gesù Bambino qualche volta nascesse, adesso ritorno con la mia faccia, dove sono? Sono qua, eccomi, se qualche anno un Gesù Bambino nascesse, le prime parole che dice sono queste qua, mi chiamo Buddha, disse il bambino, sarebbe bello, dai, perché siamo tutti letterine e parole della stessa grandissima immensa storia, siamo tutti fatti, mescolati dell'impasto delle stelle, e cosa stiamo lì? A dividerci e lottare, combatterci i cattolici e i musulmani e gli ebrei e i protestanti e tutti, mi chiamo Buddha, disse il bambinetto, la leggiamo tutta intera, dai, e dice così, allora mi metto la filastroca qui, vado avanti, sono specialmente i primi due versi che mi piacevano, e però bisogna leggerla tutta, dice così, mi chiamo Buddha, disse il bambineggio, aprendo le sue braccia all'universo e frastornati il bue e l'asineggio sputacchiarono con lenti e cauti verso la faccia di Peppino e di Maria, che c'entra il Buddha in terra di Sicilia, disse Peppino, alla Madonna stanca, perché questo incidente alla vigilia, Ianka, era la neve, candida, la notte chiara, immacolata fiamma, che la candela porta senza voce, Buddha o non Buddha, suspirò la mamma, almeno questo non mi muore in croce, eppure, disse Peppi o falignami, si muore sempre da qualche altra parte, la morte non fa storia e non c'è fami che possa sparigliare le sue carte, bella, specialmente i primi due versi che mi fanno davvero sognare, mi chiamo Buddha, disse Uba, un'altra molto bella di una poetessa che anche mia amica tanti anni fa nel teatro era mia amica Mariangela Gualtieri e sentite che bella questa poesia di Natale, la leggo piano così forse anche ai bambini piacerà, al bambino vispo e già questa è una cosa bellissima, chi sarà sto bambino vispo che arriva? Sarà santo l'asino, sarà santo il bue per così tanta visione del mistero abbagliato? Saranno quei due tutti fatti carne luminosa nella vicinanza col santo cordone umbilicale e quello sporco vitale dei neonati? Sarà santo quel santo somaro? Sarà santo anche il bue ruminante che forse era una mucca da latte? in quella dolcezza di bestie occhi grandi naselle di umido fiato bello bambino vispo quale grande dolore a te viene che in anticipo sei consolato con giocatoli di naturalezza tu solo la cometa quasi ti sfiora al centro del bellissimo presepe al bambino vispo e io qua vi saluto finisco i miei saluti di Natale i miei saluti in rima con una rima dove non si parla di Natale ma si parla di felicità di tempi di beati beati tempi quando il sole ricomincia piano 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 a voler bene la terra e le noti anche se non ve ne accorgerete cominciano piano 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 ad accorciarsi e le giornate piano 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 ad allungarsi e allora beati noi e vi dico questa poesia allora io che nel libro Rim Rimedio e dice beate le case beate le cose beate le vecchie rugose che dormono al sole beate beate le api beate le rupi beate le code dei lupi che danzano al sole beati i paesaggi beati i miraggi beati le mete dei viaggi che aspettano al sole beati le parole beati il silenzio beati le cose create che danno l'annunzio le voci del mondo che lanciano il bando che dice che tutte le cose ci stanno provando e allora beate le mani beata la testa beata la vita per ogni domani che resta e beati tutti noi auguri a tutti noi beati tutti voi beata la biblioteca di Sesto San Giovanni e auguri a tutti e ciao grazie a tutti grazie a tutti